Ecco, io mi collegherei agli interventi appunto di D'Appolito e di Sabbiuccio per fare un ragionamento, un provo di approfondimento. Il mondo si dice è cambiato, sì, è cambiato in avanti, è cambiato anche indietro, cioè voglio dire, ci sono dei pezzi che vanno indietro, dei pezzi che vanno in avanti. Ma la cosa che a me sembra importante è questa cosa che veniva fuori dai due interventi che mi hanno preceduto. Scusa, chi sei? Perché... Scusami, sono Francesco Indovina, pensionato come te. Sì. Anche Cococò adesso Cococò. Storia politica è molto lunga, dal PSI di Basso fino al manifesto con tutte le aggregazioni diverse, con esclusione del PC in tutte le sue forme, e con un passaggio dei DS, no, non so come si chiamavano, IDS, che come indipendente mi ha portato al Consiglio nazionale, no, questo è fuori, no. Va bene, allora, no, la cosa che a me sembra importante che si rilevi da questi due interventi è la crisi di rappresentanza, questa cosa che veniva fuori, cioè la crisi di una classe operaia egemone, di una classe operaia guida, di una classe operaia, e la domanda è come mai? Cioè come mai la classe operaia ha perso la capacità di essere classe operaia per sé, oltre che classe operaia in sé? Ci possono essere molti motivi, appunto la crisi del Partito Comunista, il fatto che la coscienza del per sé si costruisce, non è una cosa spontanea, eccetera. Però secondo me c'è anche un processo molto più complicato, che è stato in qualche modo rivendicato, cioè una grande trasformazione antropologica, che non è soltanto quella che deriva dalla politica, come dire, di Berlusconi o berlusconiana, della televisione, eccetera, ma che deriva anche dalle grandi trasformazioni economiche. Allora, il punto a questo punto, scusate il bisticcio, è quella che io dico: a chi parliamo? Come parliamo? Con che lingua parliamo? Allora, io credo che sia assolutamente importante parlare appunto delle politiche, delle condizioni specifiche che sono state dette, ma ho anche il netto convincimento che se noi non ricostruiamo o non costruiamo ex novo un quadro di riferimento complessivo, un'ipotesi di società a cui chiamiamo le persone a condividerla, noi non facciamo tanti passi avanti. Come dire, possiamo individuare quell'azione politica in quel determinato momento, possiamo sbagliarne altre, però voglio dire, non diamo senso all'insieme della nostra, della nostra presenza politica. Appunto, rischiamo di essere marginali dell'1, del 2, del 3, non ha importanza per cento. Ma questa cosa va in qualche modo, ed è tema secondo me rilevantissimo della nuova forza politica. Cioè io penso fermamente che Sinistra e Libertà ha senso se riesce a costruire un nuovo pensiero, che non sia la somma più o meno edulcorata, più o meno mediata, Arlecchino la chiamava, mi sembra, da Porto, dei pensieri delle varie organizzazioni da cui noi deriviamo. L'opinione che io penso e l'opinione che io ho è diversa, cioè ciascuno di noi, e parlo ciascuno di noi individualmente, non ciascuno delle nostre organizzazioni, ma ciascuno di noi individualmente deve portare dentro questa nuova organizzazione, in funzione di questo pensiero nuovo, il massimo della propria radicalità, il massimo della propria esperienza politica, il massimo della propria esperienza sociale e individuale.
da mettere in comune, non perché questo costituisca, come dire, un limite, una barriera, ma da mettere in comune per vedere insieme, non di mediare, ma di costruire, anche sulla base di questi spezzoni, degli elementi di formazione nuova. Io penso che il riferimento non possa essere più qualcosa che ormai è complicato, il lavoro, la classe operaia, eccetera, ma devono essere le persone, gli individui, i singoli, a cui dobbiamo fare dei discorsi che riguardano come individuo la libertà di morire, di amare, di sposarsi, di non sposarsi come vuole, non secondo quello che detta lo Stato. Ci sono degli ambiti che vanno rivendicati come propri, ambiti di piena e assoluta indipendenza e libertà. Ci sono ambiti, l'ambito di ciascuno di noi sociale, che va collocato a livello dei diritti. Da qui ricostruisci l'insieme della frantumazione del lavoro, da qui ricostruisci l'insieme delle possibilità e delle condizioni attraverso i diritti da ripensare, da riformulare. E c'è un cittadino che ha diritto all'eguaglianza, di essere uguale rispetto a tutti gli altri, rispetto alla legge, per esempio, come sappiamo invece che le disuguaglianze sono infinite, rispetto al fisco. Sabiuccio diceva ci vuole un nuovo patto del lavoro. Io credo che ci vuole un nuovo patto fiscale, in cui non si rivendicano meno tasse, ma probabilmente più tasse, ma più trasparenza nel rapporto tra il cittadino e chi amministra le risorse. Allora, su questo noi dobbiamo ricostruire un nostro pensiero, perché l'iniziativa politica da solo non basta, ci vuole un progetto di società. Allora, questi sono gli spunti, il Presidente se no mi toglie le parole e quindi io devo andare avanti e non posso approfondirle. Perché ci sono molti temi, l'incertezza che si trasforma in paura. Non è normale che l'incertezza si trasformi in paura. È un'operazione politica che la Lega fa di trasformare l'incertezza in paura. Noi dobbiamo trasformare l'incertezza in un diritto. Lasciamo stare. Ma come facciamo questo? Ecco, io e molti altri compagni, così come avviene in tutta Italia, per rompere gli schemi. Il seminario del 3 luglio delle forze che hanno dato vita alla lista Sinistra e Libertà Sinistra? Sinistra e Libertà, sì. No, ogni tanto sbaglio.